nata lungo i fiumi delle foreste equatoriali. Una favola racconta di un luogo misterioso e remoto dove gli elefanti vanno a morire. Per l'indigeno, che nel Siam lo venera come un dio, l'elefante è simbolo di valore e saggezza. Così, quando batte la grande ora, un istinto infallibile lo guida verso oscuri recessi, in cui nessun altro essere vivo potrà assistere alla sua agonia. Fine degna di un re. Commovente pudore di sottrarre a chiunque la propria ultima miseria. Altri re di un giorno o di un'epoca hanno un simile cimitero nascosto. Sono gli interpreti del cinema che fu, stelle e divi di un Olimpo abbattuto. Volti sbiaditi e dimenticati, nomi che fecero fremere o sospirare e oggi non dicono nulla. 30 anni di avventure, d'amore e di morte, di intrighi e di violenze, di baci perfidi, di sacrifici, di ardimenti, fissati per l'eternità sul nastro di celluloide. Placati ora, nel silenzio sicuro di una cripta, degna appunto di un re. Riuniti, i mistici eroi del segno della croce, le passionali creature di quella terra bagnata dal Volga che già da allora era in fiamme. I grandi personaggi della storia furono i primi dei propiziatori, rivissero la loro vita favolosa. Cleopatra aveva mutato la sconfitta in vittoria aggiungendo a Cesare entro un rotolo di tappeti e Cesare capitolò. Appesantita dagli anni e dai trascorsi, ritenta il gioco con Marcantonio sul grande letto che già vide Roma chiedere pietà. Amleto Novelli invano si aggrappa alla sua austerità di generale in servizio attivo al ricordo di Ottavia la Virtuosa. Le grazie abbondanti della Tolemaide prevarranno. Non per nulla Gianna Terribili Gonzales resta la banca avanti lettera. In Cleopatra fu irresistibile, era il suo personaggio. Ne aveva il naso un po' lungo come la storia esigeva e il seno, ah che seno, poteva bene tentare anche un aspide già stabile. Così la tragedia antica tornava alla ribalta dopo 2000 anni. E così piacque ai nostri padri, amplessi energici, apostrofi ed invettive, melodrammatici addii. La guerra, come una porta che si apra su un mondo nuovo. E sarà dominato, e dicono, dottor Mabuse. Signor commissario, quell'uomo era Mabuse, il dottor Mabuse. Ma l'ideale romantico non era stabile di corbella, dava ali allo slancio ispirato degli amanti di Marcia Nuziale. Alto empireo, come balzante dalle pagine struggenti del libro che fece piangere il mondo, un piccolo eroe viene incontro in questo regno di ombre. La sciabola dell'ufficiale stenta ad uscire dal fodero, pure la carica del tamburino sardo risveglia nel cuore già stanco i fremiti della nostra fanciulletta lontana. Pochi anni e zio Sam bastano perché al visetto emaciato dell'intrepido tamburino subentri il viso melenso di Carl Dane, lo slim della grande parata. Dell'idilio un po' ingenuo fra il soldato americano e la ragazza di Francia, nel quadro crudele della guerra, era rimasto soltanto Slim, il contrappunto comico di quell'idilio. Slim, e fu la sua ora. Slim gentiluomo, Slim esploratore, Slim ad Haiti, Slim in Arabia, Slim dal sorriso sornione e dalle mani impertinenti. Ormai non aveva più limiti né confini. Da ogni plaga, da ogni gente, da ogni civiltà attingeva l'ispirazione, la sua linfa vitale. L'aereo violò dall'alto i segreti di città e di terre misteriose. Vederà la sua anima incongruente al ritmo gioioso della cucaracca. Intanto vi tra le nevi dell'estremo nord il notturno ululato dei cani. Ancora amore, ancora passione, la sua igua e delle tempeste. L'itario abitatore di Aran chiedeva al mare il senso del suo vivere mortale. Si rinnovava il mito antico dell'uomo, della donna e del figlio.
mano appartato, il poeta visionario ancora fa sentire il suo lamento d'amore. È Fyodor Shalyapin che rinnova nel delirio di Don Chisciotte le glorie dei cavalieri erranti. E torna a trasformare mulini a vento in giganti, branchi di pecore in eserciti ostili, stamberghe in maniere incantate. Potenza dell'illusione. Dulcinea, villana dai grossi colpacci, diviene l'ispiratrice, la signora dei suoi pensieri. La Durlindana invincibile domina l'orda dei nemici, s'affonda negli otri colmi di Bombino di Catalogna. Esulta il puro colle. Non ha forse quel vino lo stesso colore del sangue? Le spade si sono incrociate per gli occhi di una donna, per i suoi capricci e i suoi intrighi, che tesse come un gioco sottile. Pallida e fatale nei broccati della Vergine romana, Maria Jacobini strappa fremiti di commozione per la sorte crudele di Beatrice Cenci. Pensate, nella segregazione della Rocca di Petrella Salto l'idea del parricidio matura lentamente nell'animo delle due figlie adolescenti e l'orrendo crimine si compie. Ma la verità trapela e Clemente VIII è inesorabile. Sulla piazza di Ponte Sant'Angelo, gremita di folla tumultuante, la bellezza ingannatrice di Maria Jacobini sale con grazia tutta moderna il patibolo. Convolge come allora le platee. Becchi osa un disperato salvataggio. Ahimè, troppo tardi. Il grido «Becchi nostri!» si strozza nelle gole inaridite dallo spazio. Sopravanzano le vaste vele dipinte, l'intrico delle reti e delle sartie, è la fine della primavera, sciogliendosi le nevi alpine, le piumane gonfie fanno impeto nella laguna e irrefrenabili la travagliano. Così, con le stesse parole del poeta, riappare l'Arengo e Basiliola protesa per le fiamme e Marco Grati con la barca. Quasi presago della mutilazione oggi impostaci, più alto invoca un'Italia grande sul mare. Ancora un tuffo nel passato. Quo vadis, dove andava il cinema nostro? Precipitato del tempo. Lentamente affondava. Chi resistette più a lungo fu Maciste. Maciste, il gigante buono. Aveva condiviso ancora anonimo il trionfo di Caviria, fece miracoli. Si batté da par suo contro il bieco sceicco, entrò nella gabbia dei leoni, nemmeno Satana lo impensieriva, e s'avventurò sino agli inferi. Lingue di fuoco lambivano le sue vesti, pipistrelli volteggiavano nell'aria. Maciste teneva duro. Possibilità artistica gli era però forte e gli uomini are la virtù. Ora anche tu riposi nel silenzio del cimitero nascosto, ove sotto le buie arcate si aggirano folle misteriose. I vivi, gli immemori, vi hanno in uce. E foste voi gli eroi della prima cantica, cui tant'altre seguirono, tant'altre seguiranno, come un poema che celebri le glorie di un'antica casata. Ma lo stemma è recente. Siamo lì che ogni cosa, anche questo racconto, anche questo viaggio nel tempo, altro non è che un labile gioco tessuto di fantasia e di illusione. Sulle vostre ceneri è sorta l'era di Topolino.